Mai promise quattro moccatora, poi moccatora, io so venuta se, io so venuta se. Fu in Perugia un giovane il cui nome era Andreuccio di Pietro, sensale di cavalli, il quale, avendo inteso che a Napoli era buon mercato di cavalli, messisi in borsa 500 fiorin d'oro, non essendo mai fuori di casa stato, con altri mercatanti là se n'andò. Messere, una gentildonna di questa terra, quando vi piacesse, vi parleria volentieri. Andreuccio, io sono molto certa che tu ti meravigli e delle carezze le quali io ti fo e delle mie lacrime, siccome è colui che non mi conosci. Ma tu dirai tosto cosa la quale più ti farà forse maravigliare, siccome è che io sia tua sorella. Capovolgendosi questa tavola, con lui insieme se ne andò giù e di tanto l'amò Iddio che niuno male si fece nella caduta, quantunque alquanto cadesse da alto. Ma tutto della sozzura, della quale il luogo era pieno, si imbrattò. Buono uomo, se tu hai troppo bevuto, va dormi e torni domattina. Io non so che Andreuccio né che ciance sono quelle che tu dì. Ma seppur sono così fatti, parentati di Sicilia, che in sì piccol termine si dimentichino. Chi entrerà dentro? Non io. Né io, ma entri via Andreuccio. Questo non farò io. Come non venterrai? In fede di Dio, se tu non ventri, noi ti daremo tante d'uno di questi panni di ferro sopra la testa, che noi ti faremo cadere morto. Che paura avete voi? Credete voi che egli vi mangi? I morti non mangiano uomini. Io v'entrerò dentro io. E così detto, posto il petto sopra l'orlo dell'arca, volse il capo in fuori e dentro mandò le gambe per doversi giù calare. Andreuccio, questo vedendo, prese il prete per l'una delle gambe e fe sembiante di volerlo giù tirare. La qualcosa sentendo il prete, mise uno strido grandissimo e presto dell'arca si gittò fuori. Della qualcosa tutti gli altri spaventati, lasciata l'arca aperta, non altramente a fuggir cominciarono che se da 100.000 diavoli fosser perseguitati. Sto crescendo un bel cardil, quanta cosa che la giamparà. A daire da chiste e da chil, prima sciate, poi matta purtà. Siente ca bello mio locannante, c'è una casa, una nenna c'è sta. Tu la vide ca non è distante, che la nenna è daire a trovà. Si la trova ca stace dormendo, appena fa.